e sono tornata con lui la mattina dopo mi sono sentita immensamente felice mi sentivo molto fortunata pensavo che la mia vita fosse straordinaria e sì e poi il giorno dopo beh ho pensato il contrario cercherà di rivederla io ti ammiro mi affascini ma mia moglie è straordinaria pensavo è uno stronzo ce ne saranno altri glielo dico subito davvero sì sono stanco di vivere giorno dopo giorno e anche sera dopo sera giorno dopo giorno in che senso nella vita normale sono l'unico a sapere che con mia moglie è finita non avremmo dovuto andare a letto insieme abbiamo rovinato tutto perché anche se fosse scattato qualcosa ormai è passato a me piace l'attesa tutto ciò che c'è prima è finita per sempre io al suo posto non starei a torturarmi sto con lui non sto con lui viva come vuole vivere sai che sono geloso e come è fatto a innamorarsi di te lo so non aspetta a me dirlo si occupi solo dell'essenziale lei stessa non cada in trappola si lascia andare cerchi di trovare un bel sole interiore è tutto quello che le chiedo